Con questa musica del Tiki vi saluto che poi vado a vedere Napoli Fiorentina, Serie A femminile a Canna, Linda, mi raccomando, vediamo l'anno prossimo Giovannina, Giovanna, Rosaria, Lucia, mi raccomando, delle più belle del mondo, saluto tutta la Somma Vesuviana, Linda, Rosaria, Giovanna, Angela, Rosa, Linda. Guardate il Tiki Tiki il Biccio, Lucia Nino, Forza Napoli per sempre, Aserea, Linda, Bellissima, Angela, Ti Guardi, tasti, Vai Angela, vai Linda, Rosaria, Lucia, tutti Angela, Giovanna, Tiki Biccio, vi aspetta l'anno prossimo, va bene, va bene, ciao, bacio dal vostro Lucianino. Grazie.